Oh, eccolo, eccolo Ultimo team Chi va a terra Let's go Razzito, razzito Pops, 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 pops Sabe, papo, va a ieri, morir a nieri Que ver Nooo, questo passa troppo Ho accettato un contratto sciacallo, raga Ah, ok, andiamo a farlo Com'è che ti chiama? L'ultimo, l'indicatore di lancio Aspetta, ho chiesto di lanci, ho chiesto di lanci Poi rimane sopra Sparano qua fianco, qua fianco, qua fianco, in mezzo alla strada Se passiamo tutto questo periodo di quarantena vi faccio un regalo, i fedelissimi della chat Oh Ma non è, stiamo andando Ne è uno Ah, ok Ha scritto Se passiamo tutto questo periodo di quarantena vi faccio un regalo, i fedelissimi della chat di Monoelito Ha toccato l'aviano Ha toccato l'aviano Sta correndo Questa è una ragazza che ci ha avuto, ci ha avuto un ticchetto Guarda Trada Passa a destra, passa a destra, passa a destra Indietro, indietro, indietro Entro dentro, continuiamo a girare, continuiamo a girare Qui dentro Vedo movimenti Ho questa Non è alla porta Dietro di noi, dietro di noi, dietro di noi Sto guardando Qualcun altro Dietro, dietro Ce n'è uno Uno solo Dentro questa casa Pronti? 3, 2, 1 Dentro La terra Vai, vai, vai Vai là Era l'unico, non l'unico Non trovo se c'è qualcun altro Sì, sì, si, mi ha sparato Da... Uscendo su da ovest A ovest A terra A terra morti tutti Altri, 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 altri Stanno guardando Avanziamo, avanziamo, avanziamo Verso nord-ovest Due nemici ne arrivo Due tango Tango nord-est Arrivo, arrivo, arrivo Allo shop, allo shop, allo shop, allo shop Arrivo, max Morto uno Morto un altro Ne rimangono due Ne rimangono due Morto uno Eccolo Dove vai? Morto tutti No, c'era il terzo che l'ha ressato Maledetto Maledetto Allora, sono su questo palazzo Vittato? Rotto? Ok Vabbè, gli faccio piccare un altro po' Almeno gli roppiamo tutte quante le armor Pallo non l'ha, l'arma Tengo uno qua sotto anche Vedo movimenti Sono due team Mi sa Arrivo Vero corazzo Vi dico subito quanti sono Uno Vieni, vieni Oh, bravo, bravo No, da lì non possiamo uscire Ve lo dico subito Da lì non possiamo uscire Fai portale out Fai portale out Sì, fai portale out No, venite, vieni lì Dovevo prendere un altro giro Rimanete vicino alla parete Vincino alla parete Sono quattro tango Quattro tango Uno avanti a me Cos'è? La giusta bene Allora, è morto, è morto Andiamo su di lui Cosa vuol dire avanti tango? No, no, quattro tango Altri quattro tango Uno qua fuori È un pod, bro Pod? Basta, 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 basta Vedo solo due Ok, dobbiamo entrare in questo palazzo Eccoli In strada Non ti vedo Sono qua dietro Vedo movimenti Niente, niente, no, sono troppo lontani Troppo lontani Venite su Prendo l'ascensore Rispetto, rispetto Morto uno Altri due Una terra Granato, granato, granato No, è morto Mi ha ucciso, mi ha ucciso qua, qua, qua L'ultimo Bellissima Venga Ma quelli vula anche Ok Manuel, Manuel, Manuel Manuel, Manuel Non riesce a rinnovare Penso che sto a cambiarmi Adesso ti vedo Ti facciamo rispawnare Tre tango sotto Allo stadio Ok, Uber è già qua vicino Sì Sono lì Eccolo, fa l'avanti È stato Pensiamo agli altri due Arriva No, è stato uno Uno è lì Uno è lì Terra uno Fuga, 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 fuga Il gas, il gas, il gas Torniamo le case Torniamo le case Dai, me la vuoi ucciso No, no, vedi Ucciso La terra un altro E' dietro uno Però devo andare a lanciare l'occupaggiamento un attimo Non ho veramente armi Dove se ne riuscire Sì Oh, i Torni che si sono Morto uno Uno è tirato giù Uno è uno scasso Rigroppiamoci Rigroppiamoci Ragazzi Sì Mamma mia No, è one No, no, no Stiamo spettando troppo Arriva, Manuel Vieni dentro Corri, corri, corri Ok Oh, però c'ho 5 kill Cioè, di cosa stiamo parlando? Bella, bro Io ne ho 14 Dai, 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 dai Sei un abbo Sei un abbo Ok, ok, ok Ma non siamo c'è qua Chiudi la porta E devo rimanere qua L'hai visto sopra? L'hai visto? Fermi dietro Grazie L'hai visto? Non sono buono a sparare questo gioco Mi tengo la K47 La Nato L'M4 Eh, ma l'hanno ormai un po' tardi per cambiare No, no, vabbè Ma cosa uso? Trettangolo in edificio qua davanti? Eh, quella da vicino Non so terminare Altri intertangolo sopra il tetto Tra squadra e otto team Siamo travi, travi due Cambiarmo Cerchio finale A K Metto la K? Eh, 82 assalti comunque Però la K ha fatto i danni Oh, oh, eccolo Eccolo, eccolo L'ho avuto nel luogo Chiudi, non so L'ho avuto nel luogo No, no Ultimo team L'ho avuto nel luogo L'ho avuto nel luogo Gigi, ragazzi. Gigi, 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 Gigi. Mamma mia che game.